Apre oggi a Roma Tiberis, la spiaggia lungo le rive del Tevere. Esisteva già negli anni 60, mentre in altre capitali europee il lido cittadino è una realtà da vari anni. Vediamo con Doriana Laraia. Biondo come lo definiva Virgilio, forse non lo è, ma il fiume di Roma, il Tevere, da oggi ha di nuovo una sua spiaggia, come avveniva tra gli anni 50 e 60, quando si cercava refrigerio nelle acque del fiume della capitale. I bambini che giocano sotto gli ombrelloni, gli adulti sulle sdraio che sorseggiano una bibita nella calura estiva, il piccolo bar col tetto di paglia, magari anche un tuffo rinfrescante. Gli ultimi lavori in tutta fretta e apre Tiberis, il primo lido anni 2000 di Roma all'altezza di Ponte Marconi, 10.000 metri quadrati attrezzati, una zona bonificata che, secondo le intenzioni del comune, aprirà la strada allo sviluppo dei due lungotevere. Roma dunque, come altre capitali che in quanto a spiagge cittadine sono all'avanguardia da anni, Vienna con il suo tradizionale arenile sull'isola del Danubio e lo Strandbar Hermann, angolo affascinante della capitale mitteleuropea. Poi ci sono le esperienze di Berlino e Parigi. Affollatissimi gli stabilimenti sulle rive della Sprea, dove si può andare anche in bicicletta. I lidi sui bordi della Senna sono attrezzatissimi, i parigini si rilassano e si divertono ballando, mentre i bambini giocano sulla sabbia bianca. Ci vorrà un po' di tempo perché la spiaggia cittadina entri nel cuore dei romani, ma le vacanze stanno cercando nuove armonie e anche un litorale sul fiume può rivelarsi un piacere.